musica ingresso in campo blu team napoli verde brema ottava giornata della seven cup abito dell'incontro giampiero capuano ecco marco russo capitano del blu team napoli nell'assenza del fratello squadre che si dispongono in campo da una parte il blu team napoli dall'altra il verde brema quel saluto e ora il blu team napoli a salutare il verde brema l'ho scoperto il l'acqua il l'acqua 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 la parte signorelli da una parte il suo marco E' insalutato, adesso si istra. Ecco, sono state scelte, palla e campo, ci vediamo dopo per le sintesi. Ciao ragazzi. Primo tempo, ottava giornata, seme in campo, Blu Team Napoli contro Verde e Vleva. Stato di 0-0. Ecco ora. Blu Team Napoli che prova il cross in mezzo, Di Muro Salvatore, il sinistro, calcio d'angolo. C'è il cambio, esce Di Muro Salvatore, Blu Team Napoli ed entra il talento di Fusco, ma proprio lui. Ecco di Fusco, il cross è al centro, il destro di Zavarese. Di poco a lato. Ecco Monaco, provate ad andare via. Monaco, c'è il fallo, c'è il fallo. Giusto il fallo. Così il punto di battuta proprio è un Monaco. Va via, ora c'è... Spunto di battuta marra. Era con il sinistro barriero. Ancora Marra, proprio il lancio lungo per Baccaro, Sarpa, Zavarese, ancora Sarpa. Sinistro lungo per Di Fusco, grandissimo controllo. Palla per Zavarese, il cross in mezzo. Buone il cross. Ecco, signorelli. Palla per Marra. Scusate, questo è... Prima era Vaccaro, Marra. Palla per Trematerra. Trematerra chiuso da Di Fusco. Vaccaro. Eh... Sarà... Vesta laterale per i bluti in Napoli. Ancora Russo Marco. Capitano quest'oggi. Per l'assenza del fratello maggiore. Russo Genaro. Causa febbre. Lo salutiamo. Marra. Monaco. Verde e Breva. Tutta un'altra squadra. Prova l'1-2. Vaccaro Marra. C'è un po'... Un po' di tensione, si sa, partite ricade di questo livello. C'è il fallo. Ecco Marra. Marra per Trematerra. Marra. Sbaglia il passaggio. Zavarise, dico questa palla. Ecco Monaco. C'è il fallo. Gioco spezzettato ora. Comarra sul punto di battuta. Lancia lungo per Trematerra. Lo stop di petto. Grandissimo stop. Eh, si mette in difficoltà. Rossa, rossa, calma ragazzi. Rossa. Ecco, caro tenuto. Sbaglia il passaggio per Marra. Però bravissimo Marra. Inattaccato da Zavarise. Perde palla. Ecco, grandissimo stop di di Fusco. Chiude tutto. Signore Lin. Un fallo laterale. Cosarpa. Ancora per... Zavarise. Il sinistro. La rete. Grandissimo gol. Di Zavarese. Di sinistro. Abbattuto l'estremo difensore. Di chiedo il gol. Di Fusco. Eh, allora non è di Zavarese. C'è una deviazione di Di Fusco. Eh, prova il tacco. Sbaglia. Signorelli. Sarpa. Sarpa il sì. Per Di Fusco. Di Fusco. Si al centro. Il sinistro. Fuori. Quindi dobbiamo correggere. L'autore dei gol. È lui. Domenico Di Fusco. Ecco, palla per Trematerra. Trematerra. 1-2 con Signorelli. Trematerra. Va via. Però viene recuperata Di Fusco. Possiamo chiudere il collegamento. Ricordiamo il risultato. Blue Team Napoli 1. Verde e Brema 0. Gol di Di Fusco. Attenzione. Vediamo l'ultimo calcio ad angolo. Galatero di testa. Porrino. La fa sua. E con questo possiamo chiudere il collegamento. A dopo ragazzi.